1, 2, 3, 4! Questa è la piccola vita meravigliosa di Scott Pilgrim. Se la tua esistenza avessi una faccia la prenderei a pugni. Sì. Come? Perché? Suona in una rock band. Oh mio Dio! È uno sconsa fatiche. Ti amo. È un rubacuori. Scott è in casa? Ah, mi dispiace. È appena uscito. Davvero? Sì. E ora una ragazza misteriosa. Conosci una con i capelli così? Sì, quella è Ramona Flowers. Ho sentito che anche lei è venuta a festa. Lo costringerà? Hai detto galante. Ho detto galante. Colpa del gelo. Del gelo. A combattere. Scott Pilgrim! Sono il primo dei malvagi ex fidanzati di Ramona. Aspetta! Combattiamo per Ramona! Non hai ricevuto la mail in cui spiegavo la situazione? L'ho cestinata. Che significa questa storia? Se vuoi stare con me dovrai sconfiggere i miei sette malvagi ex. Hai avuto sette malvagi ex? Sì, sette malvagi ex. Parlo con te, Scott Pilgrim! Sconfiggere i tuoi sette malvagi ex? Praticamente. Come va la vita? Sembra carino. Se lei è la ragazza che hai sempre sognato, devi farglielo sapere. Devi giocare a rilancio, Scott. Usa la parola magica. Lesbica? L'altra parola magica. Lesbiche? Cosa fai? Mi prendo una vita! Tutti abbiamo un passato. Sì, beh, ma il mio non cerca di uccidermi ogni cinque minuti. Mi hai colpito sul petto! Preparati a una dolorosa agonia! Tu vuoi batterti con me per lei? Perché mai vorresti fare ciò? Perché sono innamorato di lei. È stato epico. Scott Pilgrim versus the world. Non mi piace per niente. Dillo lunedì alla donna delle pulizie. Come? Entro lunedì sarai polvere. Perché tra due minuti ti polverizzo. E la donna delle pulizie toglie la polvere. Spolvera.